Questo qua è un big shoutout per Italian Beatbox Family, qui no name, prossima perso Ed è anche uno shoutout per il Beats Festival, tutto il personale, Fast, Mago, Giulio e Frac Stazione sulle 9 di mattina sui binari Un vagone passa mentre il tempo scorre così lento Io in magneto nei ritmi tra i più confusionari D'una città dove tutto si confonde col cemento Disfrutto soprattutto da quando non ci sei tu Una donna tra i treni mi porge la verità Perché vista di spalle è lo stesso déjà vu Ma il rumore dei freni mi riporta alla realtà E non sei tu, maledetta, distanza che ci separa Se quando sono sognata lo capisci dalle spiaie Se l'amore è perfetto è cosa più che rara Noi avanziamo paralleli come due rotaie Veggiando e percorrendo molto più di mille miglia Tra nessuno che ci assomiglia non sai quanto t'ho cercata Ci volando e sorridendo con in mano una bottiglia Ormai tra chi mi spia io quanto t'ho cercata E un grazie di cuore all'organizzazione e tutto Bella i BFL